Aiuto, le mie piante stanno crescendo, guarda qui, anche troppo, guarda qui, oh mamma, oh mamma, non so quant'acqua vogliono, oi oi, io continuo, poi basta un po', mi vanno subito, io dico alla riciontolera, perché vogliono porri, mi si è seccato i bocciolini, la patata, e insomma, guardate qui, quante piante, sto un po' esagerando, quindi devono venire i fiori, ora, guardate quante piante ho, e poi, e poi anche qua, e qui finalmente è nato il fiore del pomodoro, è nato il fiorellino del pomodorino, eccolo qui, il fiorellino del pomodorino, e poi mi è nato pure il kiwi, questo è un kiwi, uno solo, però, speriamo ne naschino altri, ne nascano altri, zucche varie, insomma, qui continuano le maggiorane, gli origani, guarda qui, oi oi, guardate un po', forse ho esagerato, no? Alla piscina è completata, guardate, ciao, ciao, ciao.